Ridurre la vela! Sì. Che ti prendi? Vola, Sinin. Eivor, è bello vederti. Dove sono i sassoni? La fortezza non cadrà da sola. Pazienza, Rixig ha promesso un'armata. Dove sono Yor e Lufvina? Lufvina è più avanti con le spade di Jorvik. Vieni. Gli alleati sassoni hanno raggiunto Magnis. Andiamo. Alfdan non sa del nostro piano, ma avrà presto notizie della battaglia. Questo piano non mi convince.
bisogno dei tuoi occhi. Spero che Farrelly abbia un bel piano. Dubbio. Speriamo che vada tutto bene. L'armata di Farrelly. Eivor, di qua! La battaglia è vicina. Un'altra battaglia insieme. Sì, mio Jarl. Come nei bei giorni andati. Come osi parlare dei giorni andati? I giorni in cui la mia parola era sacra. Quando la luce della mia gloria illuminava il mondo. Come osi parlare di quei giorni? Non contano niente per un traditore come te. Chi ti ha detto questo? Il mio vassallo sassone è più leale dei miei uomini. Rixige, quella lingua biforcuta. Una lingua che si è dimostrata leale, maledetti traditori. Tutti e due siete dei cospiratori. Tu sei malato, Halfdan. Vedi traditori sotto ogni pietra, dietro ogni albero. Io malato? Neghi di aver tramato alle mie spalle? Basta coi litigi, voi altri. Siamo sull'orlo di una guerra. Risparmiate la rabbia per il nemico. Liufvin ha ragione. Combattiamo e mettiamo fine alla guerra. Ora è tutto ciò che conta. Guardate, i Pitti inviano un messaggio. Vieni, amico dei corvi. Proporrai loro una tregua con la tua lingua affilata. Voltatevi e tornate di corsa oltre il muro. I romani lo hanno innalzato per respingerci, ma noi siamo ancora qui e loro no. Anche voi sparirete un giorno. Muro o non muro, noi abbiamo più dei. Forse avremo un solo dio pagano, ma abbiamo molti più amici. E ora chi è il legittimo re di Northumbria? Il regno ha parlato! Attenzione! Vogliono bruciarci! Il sottoscale!
scaldici ricordino! I
Bitti si porteranno questo ricordo all'inferno! Cerchiamo il codardo, Re Rixige! Dolce sapore della vittoria e della sconfitta di Rixige. Era lui la mia spina nel fianco, il traditore che stavo cercando. Aspetta a gioire, Halfdan. Forse Rixige è vivo. Quel codardo giace raffreddo sotto un mucchio di neve, non importa. Non avremo finito finché non troveremo il suo corpo. Non rilassarti, non ancora. Eivor, sii un'aquila o rimani un corpo.
Fuggendo verso nord! Oggi incontrerai gli spiriti, traditore! Leale consigliere, ti prego, riportami a Jorvik, che io possa aspirare a casa. Non mi restano altri favori da offrirti, Rixige. Presto, camminerai a fianco al tuo dio. Ma non vedo luce, non sento calore. Vedo solo un freddo antro oscuro. È la porta ghiacciata di Hel. Cosa mi attende là, Eivor? Che cosa mi attende? Una morte degna di un vile cospiratore. Era l'eroe di saghe cantate a se stesso. Un sassone che amava la sua terra. Non denigrarlo per questo. C'è del vero, lo ammetto. Basta con i re sassoni, Eivor. Non farò più il burattinaio. Il destino di questa contea appoggerà sulle mie spalle. Indosserai tu la corona, con tutti i pesi che comporta. Sì, ma non regnerò solo. Ho alleati e amici che mi sosterranno a dovere. Parleremo di alleanze a Jorvik. Lasciamo questo re al suo regno d'inverno. Non ho parlato con nessuna prima d'ora. Hai festeggiato a dovere. L'incoronazione è imminente. Per ora sono soddisfatto. Andiamo a fare di te un re. A Eivor e al clan del Corvo di Mercia, nostri nuovi alleati nel sangue e nella gloria! Alzo il mio corno e la mia voce per cantare le lodi di Re Halfdan. Corona celeste, quercia delle Valchirie, tessitore di saggezza, che tu possa vivere e regnare a lungo. Skål! Moira, cos'è questo metallo? È tenero, come i condotti romani. Ah, è piombo. È un metallo tossico. È stato il piombo a rendere folli i romani. Può il metallo fare questo? Oh, Dio del cielo, sì! I romani lo sapevano bene. E la mia povera madre, lei ha bevuto da coppe come questa per così tanto. Lei... Tu, tutti questi anni mi hai donato solo veleno. Mi hai donato la pazzia. Amico mio, ti prego. La malattia offusca il tuo giudizio. Questa malattia non è stata un incidente. Mi fidavo di te. Foderà l'arma, Faramir.
Eivor, fallo ragionare, ti prego. È vecchio, malato, e la sua mente vacilla. Idiozie! Tu mi vuoi morto, porco schifoso! E io mi sono fatto ingannare! A Eivor e a... Alskoron! Moira! È stato il piombo. Oh, Dio del cielo, sì! Tu... Amico mio, ti... Questa malattia non è stata... Fode l'allarma, Faravid! Eivor, fallita! Idiozie! Halfdan, basta! Lascia parlare Faravid! Tu... difendi questa serpe! È così. Ora ascoltalo. La verità verrà rivelata. Io sono Halfdan Ragnarsson, lupo di guerra, signore di Jorvik, condottiero! Io sono un re! Non il mio re. Non mi inchinerò davanti a chi mi accusa di tradimento. Nei giorni a venire gli uomini canteranno le lodi di Halfdan e disprezzeranno la vita di Faravid il traditore. La tua saga canta di un codardo, di un uomo che si limitava ad appropriarsi delle vittorie dei suoi valorosi guerrieri. Sei esiliato! Vattene! E non tornare mai più nelle mie terre! Grazie, re. Io... Basta. Vattene. Sei troppo silenzioso, Eivor. Il silenzio non va rotto senza una ragione. Temo per la Nortumbria, ora che Halfdan è re. La sua pazzia potrebbe nuocere a molti. E chi ne è il responsabile, Faravid? Dovrei chiedere perdono per questo, ma ormai è tardi. Presto sarò lontano da qui, via sulla strada delle balene dove il fato mi guiderà. Qui ci separiamo. Addio, Eivor. Tu sapevi? Dei calici, del piombo. È il momento di dire la verità. Spero che un giorno la battaglia potrà unirci di nuovo, amico mio. Abbiamo sempre molte speranze, ma ben poche si realizzano.